dare un momento per sensibilizzare tutte le persone, anche i colleghi del Consiglio regionale del Veneto, su l'importanza della prevenzione, che la prevenzione è vita. Per questo motivo, oltre a un momento di sensibilizzazione, oltre ad indossare un nastro rosa ciascuno di noi, anche il Palazzo Ferrofini in questo mese è colorato di rosa come gli anni scorsi, in modo che anche chi passa sul Canal Grande possa porsi la domanda come mai è di rosa e magari venire in mente di dover fare anche una diagnosi precoce. I dati del 2022 ci dicono che 250.000 donne hanno aderito alle screening, che ricordiamolo oggi è per la fascia 49-74 anni, però c'è l'impegno nel piano di prevenzione della regione di abbassarlo a 45 anni, quindi anche la fascia 45-49 anni. Hanno aderito appunto a questo screening con dati molto alti e hanno permesso di individuare 1.650 tumori, di scoprire 1.650 tumori, di questi 1.050 erano tumori iniziali, alle prime fasi, quasi asintomatici, che quindi hanno avuto un impatto molto lieve sulla persona e quindi la fortuna di fare gli screening, di scegliere gli screening come dice la nostra campagna Vivo Bene Veneto.